Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io del pensier mi fingo. Ove per poco il corno si spavula. E come il vento odo sdormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce vò comparando. E mi sovviene l'eterno e le morte e stagioni e la presente e viva il suon di lei. Così tra questa immensità sannega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. Grazie a tutti.